progetto Caravan nasce intrinsecamente come girato in Italia, quindi la regista fin proprio dalle prime stesure della sceneggiatura ha desiderato ambientare questa storia in Italia. La scelta di uno scenografo italiano che era fondamentale per dare questa atmosfera, questo tocco genuinamente italiano, emiliano romagnolo nella prima parte e calabrese nella seconda parte. Essendo che il progetto nasce artisticamente in Repubblica Ceca e in Slovacchia, la regista ovviamente si è attorniata di quelli che sono i suoi collaboratori anche di lavori precedenti, e quindi è nato questo, diciamo, mix di troupe, e è stata proprio qui un po' la prova del fuoco. Tutti i coproduttori slovacchi e della Repubblica Ceca sono stati molto toccati da quello che è successo qua e di come il territorio ha anche reagito, rimboccandosi immediatamente le maniche, ovviamente per affrontare la situazione a livello generale, ma anche nel piccolo del film, aiutandoci e permettendoci di iniziare le riprese in tempo come avevamo stabilito. Abbiamo lavorato tantissimo sui colori e sulle palette, dando una differenziazione partendo dai toni dell'Emilia-Romagna, di queste zone. Quindi abbiamo lavorato sui colori della sabbia, sul verde dei pini, sull'azzurro dei cieli e sui colori naturali. La palette che abbiamo soprattutto qui in Romagna è una palette unica, proprio dovuta dai colori della natura. Il lavoro sui colori è stato proprio il punto di partenza per noi. Quindi sì, abbiamo lavorato veramente tanto tanto per immagini. Io sono romagnola, c'è un grandissimo orgoglio per la mia terra e per le mie persone, per la mia gente che si è rimboccata le maniche. Sono stati tutti disponibilissimi, i fornitori quasi commoventi, ci chiamavano e dicevano: guarda, abbiamo il magazzino allagato, ma se ci dai mezza giornata ti rispettiamo i tempi, ti procuriamo tutto. Ci sono state poi anche cose divertenti, perché per alcune scene ci serviranno dei tronchi portati dal mare. Ovviamente purtroppo le spiagge erano piene, ce li siamo dovuti litigare con l'efficiente bagnino romagnolo che arrivava con la ruspa prima di noi. Orgoglio infinito per la mia terra e per la mia gente.